Acqua ancora più razionata del solito anche per l'agitazione dei lavoratori della società, un terzo dei quali potrebbero a breve perdere il posto di lavoro. Una situazione di confusione che si trascina da anni senza che i problemi siano mai stati affrontati alla radice e con le responsabilità. E questo va detto, responsabilità che non sono solo della società che dovrebbe gestire il servizio idrico integrato, ma anche dell'ATI di Agrigento, un organismo guidato da politici, dalla prefettura di Agrigento che negli anni non è riuscita a mettere attorno a un tavolo i protagonisti della questione per trovare le soluzioni, e della regione che da Palermo osserva in silenzio. Ma un'inchiesta della procura di Agrigento, lo ricordiamo, è costata il posto a un prefetto, inchiesta ormai arrivata quasi alla sua conclusione. Ora accade che il piano d'ambito predisposto dall'ATI preveda 203 posti di lavoro anziché 360 proposti dai commissari che sono stati posti al vertice di Girgenti Acque dopo l'interdittiva antimafia che ha messo fuori gioco il fondatore Marco Campione. Commissari finiti al centro delle critiche per via delle loro indennità, tagli al personale talmente profondi che hanno messo in agitazione i lavoratori, che si stanno dunque limitando a garantire i servizi essenziali. Ma ci sono problemi persino nella ripartizione delle condotte. Il risultato è che nei serbatoi comunali arriva molta meno acqua, con i turni di distribuzione che si allungano. E pensare che quando Girgenti Acque si propose di gestire il servizio idrico integrato, parliamo di quasi 15 anni fa, aveva promesso l'acqua 24 ore su 24. Promessa non mantenuta a fronte di tariffe paradossalmente sempre piuttosto alte in media rispetto al resto d'Italia. Come risolvere questa questione spinosa tra la miriade di acquedotti semiprivati come Sicilia Acque che vendono l'acqua a Girgenti Acque, che poi per pagare il personale e i servizi deve aggiungere i costi aggiuntivi su potabilizzazione, fognatura e depurazione. Il risultato è un pessimo servizio offerto a fronte di tariffe assolutamente fuori mercato rispetto alla qualità. Assemblea questa mattina. Sì, il personale è particolarmente in agitazione in quanto vorrebbe le modifiche nel piano d'ambito per avere la certezza di non trovarsi domani fuori dalla possibilità di essere inserito nella nuova società consortile. Noi già abbiamo detto ai vertici dell'ATI che vorremmo che avvenga un cambiamento nel numero del personale che è stato previsto di 205 persone e portarla a quelli che sono effettivamente 306 e la copertura finanziaria per il pagamento di questi stipendi. Non ultimo il fatto che prevedono dei contratti a tempo determinato che riteniamo che siano inopportuni. L'ATI prenderà in carico i lavoratori di Idrotecnica e Girgenti Acque? È quello che auspichiamo, anche perché hanno dato ampia dimostrazione di gestire un servizio in maniera opportuna e ottimale. Non scordiamoci che in tutto questo periodo di Covid nei giornali non è mai spuntato che comunità intere sono state private della possibilità di ricevere l'acqua e quant'altro, seppur con grosse difficoltà il personale ha continuato a lavorare e questo è una garanzia importante di una società che si è fatta in quattro per gestire anche degli impianti che non erano dal punto di vista della loro realtà ottimali. Noi stiamo contestando un piano d'ambito che magari, se nella volontà di tutti è quello di salvaguardare i posti di lavoro di tutti i lavoratori attualmente addetti al servizio idrico integrato, nella sua stesura è un po' ambiguo, non lascia intravedere, non dà quella sicurezza necessaria a tutti i lavoratori, nel senso che vede garantita forse quella componente di lavoratori afferenti al servizio idrico integrato, ma lascia fuori quella fetta di lavoratori che all'epoca, per una scelta aziendale, anche per vincoli e paletti imposti dal vecchio piano d'ambito, ha costretto la vecchia gestione a fare assunzioni tramite la società controllata Idrotecnica per poter garantire quel servizio. Noi oggi siamo convinti che questo servizio non può fare a meno, non può prescindere dalla presenza di tutti i lavoratori, di tutto il comparto
sia Girgenti Acque che Idortecne, così come anche affermato, scritto, certificato in tante sedi e in molte scritture dai commissari e da altri, anche la stessa Presidente dell'ATI ha detto, la commissaria ad acta ha detto che questo servizio può funzionare solo se c'è tutto questo personale. Stiamo parlando di un problema sociale dei livelli occupazionali, ma stiamo parlando di un servizio essenziale, vitale per la popolazione. È questo che i presidenti dell'ATI e tutti gli altri devono capire. Con questo piano d'ambito questo servizio imploderà, questo è il punto. E poi se non ci sono tutti i lavoratori che ci sono in questo momento, il servizio non sarà un servizio di qualità. Come? Dobbiamo migliorare il servizio e lo peggioriamo. Allora, noi stiamo lavorando perché abbiamo delle proposte sulla modifica del piano d'ambito, aspettiamo che loro ci dicano dove lo vogliono modificare e apriamo una discussione.